Ho perso la guerra. Abbracciasti la moglie, abbracciasti i figli e partisti, destinazione ignoto. Combattesti, uccidesti il nemico che ti guardava e con lo sguardo implorava di risparmiarlo. Dicevi a te stesso che non saresti cambiato mai, che la guerra non ti avrebbe ucciso dentro. E tornasti. E non eri più lo stesso uomo. La notte, incubi di occhi imploranti, di grida strazianti, laceravano il tuo sonno. Finché la tua mente impazzì e ti lasciò solo a combattere il nemico che eri te stesso. Grazie. Grazie.